Dunque, come potete vedere, si tratta di una poesia tratta dalla raccolta I Canti di Castelvecchio, che è stato pubblicato nel 1907 e si intitola Nebbia. È composta, come potete vedere, da cinque strofe e le strofe sono tutte con lo stesso schema metrico. È uno schema metrico che è composto di quattro novenari, un ternario, un senario. C'è un'anafora nel primo verso e l'inizio di ogni strofa. In pratica lo schema sarebbe ABC-BCA. Ovviamente due versi sono uno un ternario e uno un senario, gli altri novenari. Quindi la maggior parte dei versi di questa poesia è composta di nove sillabe. E è evidente l'anafora perché, come potete vedere, è nascondi le cose lontane. Nascondi le cose lontane perché si tratta di un'invocazione alla nebbia, che è un fenomeno atmosferico. Questo fenomeno atmosferico, in cui io sto vivendo perennemente da quando a scuola mi tocca portare come voi la mascherina, avendo gli occhiali mi si annebbiano continuamente, quindi io vivo in uno stato di nebbia perenne. La nebbia, se ci pensate, è una specie di cortina di protezione. Se voi pensate, immaginatevi questo, prima di partire con l'analisi della poesia, voglio cercare di regalarvi un'immagine che è quello che a me la poesia ha lasciato. Immaginatevi, la casa per Pascoli è un posto importante, no? È il posto dove sta la famiglia per Pascoli, il nido, che è la figura simbolica più importante di tutta la sua poetica. Quindi lui, immaginatevi la casa con dentro una famiglia, con la nebbia intorno, che impedisce di vedere là nel paesaggio. È praticamente, se ci pensate bene, un po' il contrario dell'infinito di Leopardi. L'infinito di Leopardi lui si immagina uno spazio infinito nella mente. Invece qui la nebbia fa da protezione, da scudo. Scudo contro che cosa? Come mai lui ci tiene tanto a questa immagine del nido? Perché a un certo punto la vita, che contiene anche delle disgrazie, delle cose brutte, gli ha fatto provare da bambino qualcosa, un evento talmente estremo, talmente brutto e tragico, che gli ha rovinato per sempre quella che era la sua famiglia perfetta, una famiglia con tanti fratelli, dove non c'erano problemi economici, dove c'era affetto, però gli hanno ammazzato il padre e questo ha innescato una serie di tragedie personali che non si sono mai sanate. Ha trovato la pace in fondo quando con le due sorelle si è ritirato proprio a Castelvecchio. Però ecco, in generale, e quindi immaginatevi come possa essere forte l'immagine basata su quello che lui cerca di trasmettere in questa poesia sulla nebbia. La nebbia è una specie di protezione dai mali del mondo. E adesso proviamo a entrarci dentro. Come al solito, cercherò prima di declamarvela e poi la spiegherò strofa per strofa, verso per verso. È rivolta alla nebbia, quindi è a lei che lui sta parlando. Nascondi le cose lontane, tu nebbia impalpabile e scialba, tu fumo che ancora rampolli sull'alba, da lampi notturni e da crolli, da aeree frane. Nascondi le cose lontane, nascondimi quello che è morto, che io veda soltanto la siepe dell'orto, le mura cappiene le crepe di valeriane. Nascondi le cose lontane, le cose sonebre di pianto, che io veda i due peschi, i due meli soltanto, che danno i soavi lor mieli pel nero mio pane. Nascondi le cose lontane che vogliono cami e che vada, che io veda là solo quel bianco di strada, che un giorno dà fare tra stanco don don di campane. Nascondi le cose lontane, nascondile, involale al volo del cuore, che io veda il cipresso là solo, qui solo quest'orto, cui presso sonnecchia il mio cane. Nell'ultima strofa, come spesso capita,
nelle code delle poesie di Pascoli ci sono delle soluzioni metriche e diciamo di figure retoriche strepitose a livello di suono. Ma andiamo con ordine. Come vi ho detto, si tratta di una poesia che è centrata su un'anafora che fa partire, che si ritrova all'inizio di tutte le strofe. Nascondi le cose lontane. Nascondi le cose lontane sarebbe un imperativo rivolto alla nebbia. Tu, nebbia, complemento di vocazione, nascondi le cose lontane, cioè falle sparire. Le cose lontane è un'espressione generica che si può riferire alle cose lontane nel tempo e nella memoria. E le cose lontane a noi ci fanno venire in mente subito la cosa lontana brutta a cui pensa sicuramente lui, ovvero la morte del padre, assassinato quando lui era bambino, l'evento negativo che ha fatto diventare una tragedia la sua infanzia e ha spezzato per sempre il sogno del nido familiare, che poi è diventato così importante nella sua poetica di lui che diventa poeta da adulto. La nebbia impalpabile scialba è riferita al colore, diciamo, color latte, color biancastro della nebbia, no? Che tende a far diventare grigiastro tutto il paesaggio circostante, stemperandone i tratti perché non si vedono più. E si rivolge sempre alla nebbia dicendo: tu fumo che ancora rampolli, rampollare come se venisse fuori sull'alba, cioè nel momento iniziale del giorno, da lampi notturni e da crolli da aere frane. I crolli da aere frane sarebbero i temporali notturni. Sarebbe come se venisse fuori dai lampi luminosi e i botti, i rumori della tempesta notturna. Quindi la prima strofa dice è un'invocazione a nascondere le cose lontane a questa nebbia che ammanta tutto il paesaggio, rendendolo indistinguibile. Strofa numero due. Nascondi le cose lontane. Nascondimi quello che è morto. Qui dice proprio, è un riferimento diretto all'episodio tragico della sua infanzia, la morte del padre. Quindi, le cose lontane, quello che è morto sarebbe lui che è morto, cioè il padre, si riferisce all'omicidio del padre. E poi c'è un congiuntivo esortativo, che io veda soltanto la siepe dell'orto, che io veda semplicemente la siepe dell'orto circostante alla casa sua. E poi ci dà un riferimento parlante, le mura cappiene le crepe di Valeriani. Vorrebbe dire le mura di cinta dell'orto che hanno le crepe piene di Valeriane. Voi direte, Valeriane, cosa sarà mai? La Valeriana è una pianta che si vende anche come insalata. E voi direte, vabbè, avrà utilizzato il nome di questa pianta per caso. Probabilmente no, perché la valeriana ha dei poteri blandamente rilassanti, è leggermente narcotica come pianta. I decotti di valeriana inducono la sonnolenza e quindi sembra quasi un riferimento a delle piante che inducono calma. E in questo quadro in cui c'è una casa ammantata di nebbia, ci sta decisamente bene, dà una nota in più alla poesia. Terza strofa, nascondi le cose lontane, le cose sono ebbre di pianto. Ebbre di pianto sono termini quasi contrastanti. Ebro è un termine che si riferisce a essere ubriaco, euforico, di pianto. Quindi è comunque un riferimento all'essere persi, devastati dal pianto, da qualcosa di doloroso. E ancora un'esortazione, congiuntivo esortativo, che io veda soltanto i due peschi, i due meli soltanto, quindi gli alberi da frutto del suo orto, che danno i soavi lor mieli, mieli in questo caso sarebbero frutti dolci, per nero mio pane, cioè il pane contadino, il pane fatto con la farina nera, la farina integrale. E è un richiamo alla rusticità di questa scena. Quarta strofa, nascondi le cose lontane che vogliono cami e che vada. Riferimento a ciò che nella vita Pascoli non ha fatto. Pascoli non si è mai sposato e pare che a un certo punto avesse anche una storia
d'amore di quelle che potrebbero diventare un matrimonio, e abbia rinunciato perché non voleva separarsi dalle amate sorelle, in particolare Marilù, che vogliono cambi e che vada, quindi sarebbe un riferimento, fatemi finire, a lui che potrebbe partire e lasciare tutto. Chi o veda, ancora un congiuntivo esortativo, soltanto quel bianco di strada, che sarebbe un modo di dire che la strada con un tratto bianco e polveroso, che un giorno dà fare tra stanco don don di campane. Il don don sarebbe l'ennesima onomatopea, che avete capito, un tratto stilistico di Pascoli. Stanco don don di campane sarebbe un riferimento alle campane da morto, cioè fino a che lui non morirà e dovrà percorrere la strada che praticamente dovrà portare la bara col suo corpo per il suo funerale. Quindi è un augurio di rimanere lì fino alla fine dei suoi giorni. Ultima strofa. Nascondi le cose lontane, la più bella. Nascondile. Quindi una ripetizione del nascondere le cose lontane e dolorose. Involale al volo del cuore. Involale al volo. Dovreste immaginare che si tratta di un'allitterazione, cioè la ripetizione delle stesse sillabe all'interno di un verso. Involale al volo del cuore, c'è anche questo strepitoso enjambement, vorrebbe dire, involale è un francesismo, vorrebbe dire più o meno sottraile, rubale, al volo del cuore, cioè agli afflati sentimentali. E ancora un riferimento, chi o veda il cipresso là solo, cipresso, pianta molto simbolica che di solito sta accanto a cimiteri, quindi un riferimento funebre, là solo, quindi cipresso davanti, qui solo quest'orto, cui presso, cioè vicino al quale, sonnecchia il mio cane, l'animale, il miglior amico dell'uomo, quindi un'immagine anche qui domestica e consolatoria. E così, con questo richiamo alla casa che la nebbia proteggerà, come nido familiare ritrovato, si conclude questa bellissima poesia.